Arcieri Torres Sassari sicuramente è una garanzia per quanto riguarda l'arceria, ma una garanzia anche per quanto riguarda l'impegno in primis dell'uomo. Paolo Poddi che è in veste di coach, abbiamo appena parlato con una delle tue allieve che andrà a far sfoggio di quello che insomma in questi anni ha acquisito dal bagaglio tecnico ma soprattutto al bagaglio mentale in un campionato europeo di giovani, il prossimo futuro dell'arceria. Sono il prossimo futuro, certamente, i giovani sono il futuro della società, a prescindere dallo sport, ma anche in quella che è la vita quotidiana. Credere nei giovani, impegnarsi nei giovani, mettere a disposizione il nostro tempo per i giovani credo che sia la cosa essenziale, perché comunque loro sono quelli che ci danno tante soddisfazioni e sono il motore delle persone che ci danno la possibilità di ancora credere nello sport e dopo un periodo molto particolare come questo della pandemia, credo che sia il modo migliore per riprendere l'attività quotidiana. Arcieri Torres è presente naturalmente nel territorio non solo regionale ma anche a livello nazionale, un periodo che, ripeto, ha un pochino penalizzato sicuramente quello che è il discorso dell'individualità, però il vostro sport che vive praticamente all'aria aperta, a parte le gare indoor che chiaramente rappresentano il fulcro della vostra attività nel periodo invernale, il resto insomma credo che sia uno spot proprio per riavvicinarsi e riprendersi quella che è l'essenza, no, pura di questa disciplina. Sì, noi abbiamo la fortuna che è uno sport che si pratica molto all'aria aperta. Devo dire che dopo questo periodo noi abbiamo avuto tantissime persone che si sono avvicinate al tiro con l'arco, forse perché l'impianto comunque dà un senso di sicurezza, la struttura e anche tutti i protocolli che noi utilizziamo per l'attività sportiva sono per la massima sicurezza e credo che questa sia diventata anche il nostro punto di forza. La società sta crescendo tantissimo anche dal punto di vista agonistico. Adesso siamo rientrati proprio oggi dalla Basilicata dove siamo andati per un 3D con i ragazzi, eravamo da poco anche sui campionati italiani di Abbadia dove proprio Martina ha preso una medaglia ha guadagnato il secondo posto nel tiro di campagna. Ilaria, che è una ragazzina che quest'anno, Ilaria Solinas, che quest'anno ha conquistato 3 record italiani e ha solo 14 anni e ha conquistato anche un bronzo ad Abbadia. Questo è il bigliettino da visita di una società che lavora con i giovani da 35 anni e che comunque è conosciuta a livello nazionale proprio per la sua attività sul settore giovanile. Martina è una ragazza che è approdata da noi da circa 8 mesi in grosse difficoltà dal punto di vista tecnico e mentale, l'abbiamo presa, la sto accompagnando in un percorso di grande crescita e lei, devo dire, ha tanto entusiasmo ma ha anche tanta dedizione e si applica su quello che le viene detto, per cui è il massimo per un tecnico, un atleta che segue quello che tu le dici e che diventa una simbiosi con un feedback continuo tra tecnico e atleta. Io la mando molto serenamente a questo campionato, a questa Coppa Europa e poi al campionato del mondo a Wroclaw, 15 giorni impegnativi dove spero ci dia tante soddisfazioni. Segnali chiari ed inequivocabili della, dico anche professionalità, perché questa non manca sicuramente nella vostra società. Un'ultima domanda, siamo abituati a godere di grandi eventi. L'Arcieri Torres Sassari sta preparando qualcosa per il prossimo futuro? Ma devo dire che in questo momento questa è una bella domanda alla quale non posso dare una risposta. Noi, tu lo sai, abbiamo dovuto annullare definitivamente il campionato europeo per arcieri
dovuto al fatto che comunque la pandemia ha creato grandissimi problemi e per i trasporti ma anche per la location e per l'accoglienza, gli alberghi che aprono tardissimo, alcuni non hanno chiuso, e il problema anche della chiusura del Geovillage ha creato grandi difficoltà alla società anche dal punto di vista economico, perché comunque c'erano stati già dati degli anticipi con degli investimenti cospicui. Credo che è un momento di riflessione, aspettiamo che passi questo periodo e poi il futuro lo vedremo e capiremo come poter riprendere l'attività anche di organizzazione di eventi in sicurezza, ma anche con la garanzia che si possano fare nel migliore dei modi.